Al di là delle tante parole sulla conservazione del territorio, sull'educazione civica che pure ci deve essere, a volte basta poco per apprezzare quello che si ha, i luoghi in cui si vive. Basterebbe, ad esempio, potare qualche aiola, come è avvenuto sulla campanale tra Monopoli e Polignano, restituendo alla vista una skyline formidabile, tra macchia mediterranea, costa e mare, che non ha eguali al mondo. E così fino a Polignano, fino al cantiere del porto turistico, in cui ogni giorno si muovono gru, navi e operai per consegnare l'opera come previsto nella primavera del prossimo anno. Tutto procede secondo tabella di marcia, dicono dalla FIMCO che sta eseguendo l'opera attesa da oltre 30 anni a Polignano. Il nuovo braccio del molo ha preso forma, la base su cui sorgerà il faro è stata già costruita e a breve partiranno i lavori per costruire la stazione carburanti per le barche che attraccheranno. Anche la sabbia tirata su dai fondali di Calaponte per certi versi ha suscitato sorprese, è di ottima qualità, certificata nelle analisi dell'ARPA, e il comune di Polignano la potrà utilizzare per il ripascimento di alcune spiagge. Territorio e ambiente, dicevamo, connubio di casa anche in questo cantiere, gli alberi secolari di ulivo di fronte all'area cantiere dove sorgeranno le strutture turistiche sono stati spostati e poi saranno rimpiantati altrove come prevede la legge regionale e sono lì in bella vista, a testimonianza di come il lavoro, le opere pubbliche possono andare di pari passo con l'ambiente. L'enorme massa d'acqua che invade la zona altro non è che acqua pompata dal cantiere per la costruzione della fogna San Vito San Giovanni, zona già di pregio che nel giro di qualche anno potrebbe cambiare volto. Fino ad allora ci accontentiamo di percorrere la litoranea, finalmente tornata alla sua vista originale.